Napoli-Inter 1-1, ben ritrovati amiche e amici passioni interisti in questo nuovo episodio. Come sempre, il giorno dopo la partita andiamo ad analizzare la gara e vi porto 5 considerazioni, 5 cose che potreste non aver visto in questa sfida. Bisogna parlare del caso Bastoni, bisogna parlare di una questione tattica che non mi ha convinto molto. Sono curioso di sapere da parte vostra se secondo voi è stato un buon punto oppure no. Scrivetemelo nei commenti, così poi analizziamo in diretta alle 19:30. Ma devo partire ancora una volta dalla Moviola, che ormai è diventato un appuntamento fisso, perché questa mattina sui social stanno facendo rimbalzare all'infinito questa immagine di Denzel Dumfries che tocca il pallone in area di rigore con la mano e si grida allo scandalo, al complotto, ancora una volta come sempre quando c'è di mezzo l'Inter, dimenticandosi il regolamento, dimenticandosi che l'arbitro ha giudicato correttamente, perché è vero che Dumfries tocca il pallone con la mano larga ed è un movimento dubbio, sicuramente un po' grigio, ma il pallone comunque è in direzione del corpo e se anche non ci fosse stato il braccio, comunque il pallone sarebbe andato sul corpo di Dumfries, che quindi non trae un vantaggio da questo tocco con la mano e quindi non è punibile e non è calcio di rigore. Sono molto più dubbie invece le spiegazioni che ci danno gli anti-interisti su questo episodio nell'altra area di rigore, sempre con Dumfries protagonista, ma che viene abbattuto da McTominay, che arriva in netto ritardo perché Dumfries aveva preso posizione, era in vantaggio, stava andando a colpire il pallone, McTominay era in ritardo, arriva con grande foga, tra l'altro questo fermo immagine non rende nemmeno giustizia perché arriva anche alzando il gomito e colpendo duramente Dumfries in un intervento che è nettamente calcio di rigore, che poi non crea polemica, non crea discussione perché fortunatamente da lì a pochi secondi arriva il fallo su Mkhitaryan da cui nasce il gol di Di Marco su calcio di punizione. Però io ricordo tutte le polemiche per un calcio d'angolo, ecco, in questo caso un rigore così, è vero che poi ha trasformato il calcio di punizione, ma il calcio di punizione devi metterlo e la difficoltà è nettamente superiore a quella di un calcio di rigore come questo che è nettissimo, che soprattutto mi dà anche lo spunto per aprire un altro tema, perché l'arbitro non ha inciso su questa partita, adesso parliamo anche della tattica, parliamo anche delle responsabilità dell'Inter, ecco, nei 2 punti persi da situazione di vantaggio, parliamo di tutto quanto. Però questo è un altro episodio che mi ha fatto storcere il naso nella conduzione di gara da parte dell'arbitro Doveri, perché secondo me in una partita ha voluto tenere inspiegabilmente la soglia diciamo della sanzione e dei falli troppo alta in una partita che è stata molto ruvida, molto dura fisicamente e in un certo senso comunque ha fatto molto il favore del Napoli questa cosa del tenere l'asticella così alta, perché è vero che nel secondo tempo anche Bissek andava ammonito per un intervento scomposto su McTominay, sono d'accordo, ma nel primo tempo c'è stata una serie di interventi su cui l'arbitro ha sorvolato che francamente mi hanno lasciato molto dubbioso, come ad esempio questo di Rachmani su Thuram. Poi adesso non voglio dire che Rachmani ha fatto apposta, che sapesse che Thuram ha avuto problemi alla caviglia e quindi gli ha voluto colpire per forza la caviglia. Fatto sta che Thuram, che ha avuto problemi alla caviglia, pronti via, dopo 10 minuti Rachmani gli interviene così da dietro, va a colpire duramente, e anche qua il fermo immagine non rende giustizia perché l'intervento è molto più duro, da dietro, non potendo mai arrivare sul pallone, e lo colpisce duramente proprio sulla caviglia e non viene nemmeno ammonito. E così come il contatto che c'è stato su Cianoglu, che poi da lì in poi è scomparso dalla partita ed è stato costretto anche al cambio. In generale, in una partita molto dura, molto fisica, Doveri ha voluto tenere l'asticella così alta in termini di falli e in un certo senso ha favorito comunque un Napoli più brillante, un Napoli che può preparare una sola partita alla volta, ha tanti giocatori che arrivano anche dal ritmo della Premier e sulla fisicità traggono un vantaggio. Ecco, non dico che ha fatto di proposito questa linea per poter favorire il Napoli, ma il risultato della linea scelta dall'arbitro è stato sicuramente questo e dobbiamo tenerne conto, secondo me, nelle nostre analisi sulla gara. Non lo dico per alzare diciamo dei complotti e per dire che ha favorito il Napoli volontariamente. Se volessimo fare i complotti come fanno gli altri potremmo semplicemente sottolineare che quando il Napoli arbitra, quando Doveri arbitra il Napoli è la squadra che ha vinto più partite di tutti con l'arbitro Doveri, ma siccome a noi non interessa questo tipo di narrazioni che su altri quotidiani, altri siti, altri canali avrebbero trovato ampio spazio, noi parliamo di campo e vi invito allora a cliccare sul tasto iscriviti così non vi perdete la live delle 19:30 dove porteremo anche altri temi, approfondiremo e leggeremo i vostri commenti. Io dal punto di vista tattico e della partita parto da una considerazione che ho letto da tanti commenti che ci avete scritto in queste ore, quindi come seconda cosa che volevo sottoporvi in questa gara era il dominio del Napoli. Siamo così sicuri che il Napoli abbia dominato? Chiedo a voi, è stato davvero un dominio del Napoli? Perché il Napoli ha avuto il controllo del gioco, sicuramente, questo assolutamente sì, però sto sentendo
sentendo anche opinionisti, giornalisti, eccetera, che dicono il Napoli ha stradominato, 19 tiri, 4 tiri in porta, l'Inter ne ha fatto uno solo, 12 calci d'angolo, 1,8 di expected goal. Portano questi dati che sì, sono dati interessanti, ma come dico io ragazzi, lo dico sempre, i dati vanno anche letti, cioè saputi leggere, e vanno anche contestualizzati soprattutto, perché il Napoli ha preparato bene questa partita, molto interessante la scelta di Gilmour che ha arginato benissimo Çalhanoğlu e McTominay che ha arginato invece Barella. L'ingresso di Billing a gara in corso era molto interessante come idea e si è rivelato decisivo per il Napoli, sicuramente sì. È un Napoli che ha corso più chilometri e lo ha fatto con un'intensità più alta, quindi sicuramente ci ha messo delle cose in più in questa partita, ma è vero che ha prodotto più dell'Inter, ma queste clamorose occasioni dove siamo stati bombardati a detta di molti, io non le ho viste, cioè non ho visto un bombardamento da parte del Napoli nei confronti dell'Inter. Con Ngonge nel finale avrebbero potuto vincere questa partita, è vero, ma dei 4 tiri in porta che dicono, noi abbiamo fatto 4 tiri in porta, l'Inter 1, ok, ma i 4 tiri in porta, ragazzi, 2 sono di Billing sul gol, cioè l'azione del gol nasce con 2 tiri di Billing, tutti e 2 nello specchio della porta, quindi gli expected goal lo stesso, è vero che è 1,8, è un dato alto, eccetera, ma i 2 tiri di Billing sono 2 tiri che hanno alzato di tantissimo gli expected goals, ma non puoi fare 2 gol con la stessa azione, cioè se vuoi contare le occasioni o conti il gol o conti l'occasione prima, quindi nella somma è vero che hai degli expected goal alti, è vero che hai 2 tiri in porta nella stessa azione, ma o segni nel primo o segni nel secondo. Altrimenti, per il collegamento che stavo facendo prima, il rigore non dato a Dumfries per il fallo di McTominay è uno scandalo, è clamoroso. Anche se dopo pochi secondi segni il gol di Di Marco, la logica è un po' la stessa di questo discorso qua. Quindi dovremmo avere 2 grandissime occasioni, il rigore di Dumfries e il gol di Di Marco. Invece ne abbiamo conteggiata una perché poi il gol è arrivato poco dopo. Detto questo, sappiamo bene che se ti abbassi tanto, prima o poi il gol rischi assolutamente di prenderlo. L'abbiamo visto altre volte in questa stagione. Purtroppo l'Inter ha subito ben 10 di 25 gol in Serie A negli ultimi, dopo l'80° sostanzialmente, quasi la metà sostanzialmente. Più è arrivato anche il gol decisivo con il Leverkusen in Champions, sono arrivati anche i gol in Supercoppa contro il Milan. Quasi tutte le squadre, questo va detto comunque, quasi tutte le squadre hanno una media di gol subiti più alta negli ultimi 15 minuti, quindi più o meno tutte le squadre prendono più gol nella parte finale di partita, piuttosto che negli altri momenti della partita, però è evidente che nell'Inter questo sia un tema. Un tema che ci collega ad un altro tema, che è quello che sta facendo discutere più di tutti, ed è il caso Bastoni. Il caso del cambio di Bastoni in modo particolare. In generale io poi allargherei anche agli altri cambi, le altre sostituzioni e ci arriviamo. Tantissimi mi avete scritto: Bastoni non si deve togliere mai, quando esce Bastoni prendiamo sempre gol. C'è un dato che fa effettivamente riflettere, perché dopo l'uscita di Bastoni l'Inter quest'anno ha subito 7 gol in totale, cioè fuori Bastoni sono arrivati 7 gol, di cui 2 non sono stati decisivi, ma 5 ci hanno tolto dei punti. Quindi qualcosa effettivamente c'è. C'è da dire che però ci sono, secondo me, casi e casi per giudicare i cambi e l'effetto che questo cambio ha. Giudichiamo questo, siamo al minuto 79 e Bastoni fa questo fallo su Politano, vicino alla linea laterale. È un fallo netto, in ritardo, abbastanza inutile anche perché aveva già scaricato il pallone. E lì io ho visto un Bastoni che mi è sembrato veramente molto stanco, tant'è che poi per tornare a prendere posizione in area di rigore, se andate a vedere, proprio passeggia in maniera molto lenta, sembra affannata e si mette con le mani ai fianchi e sembra proprio boccheggiare, mentre poi mi sembra Correa gli va a parlare un attimino e lui sembra proprio a corto di fiato. A me sembrava effettivamente un po' cotto. Poi esce dal campo sbuffando, perché Inzaghi da qui a pochi secondi lo sostituisce. Inzaghi nel post partita ha chiarito che non è stato Bastoni a chiedere il cambio, quindi è stata una decisione di Inzaghi di sostituirlo. Perché? Perché aveva tutti i mancini infortunati, o comunque le alternative a sinistra erano praticamente finite, quindi anche in previsione di Rotterdam col Feyenoord voleva preservare almeno uno dei suoi mancini, e dovendo scegliere tra Acerbi e Bastoni ha scelto di tenere dentro Acerbi perché più forte di testa e perché fisicamente poteva tenere di più anche su Billing. Questa è stata la spiegazione, una spiegazione che secondo me ha anche una sua logica. Detto questo, io dalla mia posizione sono tranquillo nel mio ufficio, sono ovviamente comodissimo, col senno di poi, soprattutto per me è facilissimo fare ogni tipo di commento ed è facilissimo per me dire che
nonostante la spiegazione resto dubbioso e perplesso, perché comunque Bastoni era stato fino a lì il migliore dell'Inter, insieme a Di Marco che era stato il migliore in fase offensiva soprattutto, quindi mi verrebbe anche da dire che in alcuni casi forse la razionalità del fare tanti calcoli anche in ottica futura dovrebbe lasciare spazio anche ad una lettura più di pancia, tra virgolette, delle sensazioni che ti trasmette la partita. Cioè, dentro una partita devi spingerti a sentire anche un po' le vibrazioni che sta dando la gara e a secondare un po' di più come sta andando quella partita lì. E Bastoni stava facendo evidentemente bene. Poi, con Bastoni siamo così sicuri che non avremmo preso quel gol? Questo non lo può sapere nessuno, anche perché, come dicevo ieri sera in diretta, e poi lo diceva lo stesso Inzaghi, di errori sul gol, ragazzi, ce ne sono tanti. Cioè, Zielinski, ragazzi, l'altro giorno mi avete detto in tanti, deve giocare per forza Zielinski fuori Mkhitaryan. Mkhitaryan è stato il migliore dei centrocampisti. Zielinski qua è clamorosamente pigro su Lobotka, e questo è un problema che avevo sottolineato anche l'altra volta, la pigrizia di Zielinski, che in questo caso secondo me ha un'attenuante dettata anche dal grande caos, confusione tattica che c'era in quel momento lì, e per un giocatore che non sta giocando moltissimo sicuramente non è semplice, però la pigrizia di Zielinski, la settimana scorsa ne parlavo con un giornalista che segue il Napoli da anni, è un qualcosa che anche a Napoli hanno spesso sottolineato, per cui c'è un motivo se Inzaghi si fida ancora così tanto di Mkhitaryan, che ripeto per me ieri è stato il migliore dei centrocampisti. Poi Bisek qua può fare fallo su McTominay, sicuramente. Visto che non sei stato ammonito prima, in un momento così delicato lo abbatti e tanti saluti. Acerbi poi si fa sfilare dietro Billing e non l'ha minimamente seguito. Dumfries fa anche una buona diagonale, cioè quasi arrivato. Poi c'è da dire pure che Martinez aveva fatto un'altra ottima parata anche su questo, e il pallone poi un pizzico di sfortuna torna diretto sul piede di Billing che ha la seconda opportunità immediatamente. Quindi siamo stati anche un pochino sfortunati. Certo che per chiudere sui cambi, al di là di Bastoni, io continuo a non capire più che altro Correa, soprattutto in partite in cui si lotta, in cui c'è molta grinta in campo. Ecco, non ho capito proprio la mossa di Correa, non mi è piaciuta, non è un giocatore su cui faccio affidamento, su cui ho delle speranze. C'è un Arnautovic che sembra in un buon momento, magari poteva anche tenere qualche pallone in più, che non stavamo tenendo nemmeno un pallone alto lontano dalla porta. C'era un Frattesi che magari potevi sfruttare un pochino prima, da provare in campo aperto, lo metti dentro invece all'80°, diventa difficile poi riuscire ad innescarlo e farlo entrare in partita. Invece in campo aperto con Napoli che si sbilanciava perché era sotto, potevi innescare un contropiedista perché non ne avevamo altri praticamente. Però ieri c'è stata veramente tanta confusione con Inzaghi che era molto nervoso, questa è una cosa su cui bisogna ragionare perché sta aumentando il nervosismo di Inzaghi. Si fanno male Di Marco e Ciala, escono due delle prime tre fonti di gioco dell'Inter. Cianoglu, lo dicevo, subito dopo il colpo è praticamente sparito dalla partita. 27 palloni giocati per un giocatore che spesso ne tocca 100-120 in una partita, sono veramente pochissimi. 55 minuti in proiezione dovrebbe essere tipo 44 palloni giocati in una partita, meno della metà di quello a cui siamo abituati con Ciala. Inzaghi ha provato a passare al 4-4-2, ma il Napoli aveva preparato molto bene anche quella contromossa, quindi manteneva uomini larghe sulle fasce e l'Inter quindi ha dovuto cambiare più volte schieramenti, poi si è passati al 3-5-2, Dumfries a sinistra, Pavard a destra. Io non ho mai visto, ragazzi, per certificarvi la confusione, ecco, tattica che c'è stata, non ho mai visto una mappa delle posizioni medie così strana come quella che vedete a sinistra, con tutti i pallini così centrali, così come non ho mai visto nemmeno una mappa così dei tocchi di palla, quelle zone più blu scure a destra sono dove l'Inter ha toccato maggiormente il pallone, di solito l'Inter ha tutto sbilanciato completamente a sinistra, in questo caso invece è molto più macchiata in varie zone e non ho mai visto tutta questa confusione, soprattutto nel secondo tempo. Velocemente poi la quarta cosa da farvi vedere, la punizione di Marco, bellissima, grandissimo Dimash assolutamente. La curiosità che hanno sottolineato in tanti, è stato il primo mancino a segnare su punizione da quando lo stadio si chiama Maradona. In conferenza stampa, questa cosa non so se l'avete vista, mi ha fatto molto sorridere che gli hanno chiesto, l'ultima domanda, un giornalista napoletano gli ha chiesto: ma è più merito tuo questo gol o demerito di Meret che si è posizionato male? E Di Marco giustamente si è un po' arrabbiato, ha detto ma che domanda è? E effettivamente che domanda è, scusate. E poi sull'infortunio è stato purtroppo un'assenza pesante perché si va tutto ad accanire in quel reparto lì. Ne sapremo di più in queste ore sulle condizioni di Marco. Due cose da dire. A Rotterdam col Feyenoord con ogni probabilità avremo solo Dumfries di ruolo, quindi forse la cosa più logica sarebbe o promuovere qualcuno della primavera,
ma non lo so se Inzaghi lo farà, oppure ecco, lavorare sul 4-4-2, anche se, come detto, ieri abbiamo visto tante difficoltà nel 4-4-2 che è una cosa su cui non hai lavorato palesemente. Quindi potrebbe riprovare il 3-5-2, ma Dumfries secondo me va tenuto a destra, quindi a sinistra bisogna inventarsi qualcosa di diverso per tenere Dumfries a destra. Seconda cosa, sugli infortuni è vero che abbiamo una rosa vecchia, sicuramente sta incidendo sulla condizione generale, ma il problema per me, ragazzi, continua e rimane il numero delle troppe partite ravvicinate, è la stagione più strana in assoluto e questo è il vero problema più che l'età della squadra, perché poi a parte Darmian, cioè gli infortunati in questo momento sono Sommer, vabbè, Sommer per un colpo, non è perché è vecchio che si è fatto male. Carlos Augusto è fuori a 26 anni, Zalewski ne ha 23, Di Marco ne ha 27, Çalhanoğlu che si è fermato ancora, comunque ne ha 30, Thuram che ha questo problema che si porta dietro da un mese e mezzo la caviglia, ne ha 27, quindi non sono i vecchi che sono fermi in questo momento, per cui il discorso dell'età è relativo. Io più che altro mi interrogo, ecco, intanto sulla sfiga che abbiamo nel fatto che gli infortuni si accaniscono su dei reparti, prima la difesa, poi l'attacco, adesso gli esterni. E poi soprattutto il fatto che da noi ogni problema diventa un'odissea, perché ripeto, Thuram è da un mese e mezzo che si porta dietro questo problema alla caviglia e ancora oggi non è nemmeno vicino al top della condizione, quello che abbiamo visto col Napoli. Infine, poi, per quanto riguarda la lotta a scudetto, ragazzi, l'ultima cosa che volevo sottolineare, ho visto un ragazzo su X, Matteo Di Gangi, che ha pubblicato questa statistica, punti Inter alla 27esima giornata 2009-2010 era in corsa per tutto con 59 punti. L'Inter 24-25 alla 27esima giornata in corsa per tutto con 58 punti. Un cammino simile alla stagione del triplete, ecco, senza voler fare paragoni, eccetera, eccetera. Prendevo questo spunto per dire che ad oggi le proiezioni scudetto sono molto basse, nel senso che in proiezione l'Inter va ad 82 punti se dovesse continuare così, il Napoli sugli 80, quindi si potrebbe vincere questo scudetto con la quota punti più bassa degli ultimi 20 anni probabilmente, visto che anche l'Atalanta ha frenato nel frattempo. Per cui ogni singolo punto conta, sarà un finale strano perché qui ogni settimana si stanno ribaltando e si ribalteranno i giudizi da parte di tutti, perché adesso si considera anche la Juve in corsa, tra una settimana affronteremo il Monza, poi il Napoli gioca con la Fiorentina e c'è Juve-Atalanta, c'è lo scontro diretto, quindi qualcuno per forza perde dei punti, quindi quello che non hai concretizzato oggi, magari l'Inter se lo prende tra una settimana, ma allo stesso tempo dopo hai la trasferta di Bergamo con l'Atalanta, quindi nella classifica avulsa ad oggi con Napoli e Atalanta, se arriviamo tutti a pari punti, l'Inter è in vantaggio, quindi andrebbe allo spareggio scudetto. Però l'unica cosa che mi viene a dire è che non si può far altro che aspettare, perché dare giudizi definitivi in questo momento è impossibile. A Napoli, per me, per quello che era il contesto, la condizione, le difficoltà, rimane un buon punto, nonostante la tristezza sicuramente per essersi fatti pareggiare. Non condivido, ecco, quella rabbia che leggo in alcuni commenti, però sono curioso di sentire la vostra, così poi alle 19:30 in diretta analizziamo tutto e andiamo ancora più in profondità. Fatemi sapere che ne pensate. Su passioneinter.club in queste ore stiamo discutendo di tutti questi temi, quindi in descrizione trovate il link per entrare a far parte della nostra community. Mi raccomando, entrate subito nel club di Passione Inter. Vi lascio con un altro approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.